San Clemente di Galluccio, sapore di vino e taralluccio, regina di Morocco Monfina e del Carigliano, perla del Porcino e dell'Ippocastano, la tua piazza, così fresca e sincera, raccoglie i tuoi paesani da mattino a sera. Ecco la fontana che il patio bagna, e più sulla chiesa che dall'alto regna. A settembre si accendono le luminarie e per Sant'Antonio si alzano canti e doratorie, orgoglioso e forte allo stendardo di un popolo fiero e un po' goliardo, che vive con semplicità ed allegria un caffè, un giornale e tanta compagnia.